Salame, prosciutto, cibi gustosi o dannosi? Dobbiamo davvero evitare di mangiarli? Ciao, sono Alberto Zippo, cultore del benessere, ed oggi analizziamo insieme un gruppo di alimenti molto delicato per noi italiani, i salumi. Prima di iniziare, se questi argomenti sono di tuo interesse, iscriviti al canale così da non perderti i prossimi video che pubblicherò. Ora bando alle ciance, volume a palla, partiamo! I salumi sono parte integrante della tradizione gastronomica italiana. Da un punto di vista nutrizionale, così come gli alimenti a base di carne, contengono nutrienti utili per l'equilibrio nel nostro organismo. È importante dunque sapere che seguire una tabella alimentare valida non significa obbligatoriamente eliminare questi prodotti, ma al massimo consumarli in quantità moderata. Chiaramente è importante la scelta del prodotto da consumare, sia perché i salumi sono diversi tra loro, sia perché lo stesso tipo di salume può andare incontro a tecniche di trasformazione diverse, in grado di influenzarne significativamente alcune caratteristiche. Inoltre vi sono differenze tra salumi cosiddetti convenzionali e salumi artigianali. Iniziamo dunque a sfatare i diversi luoghi comuni riguardanti gli insaccati, per capire meglio se essi sono totalmente dannosi per la nostra salute oppure se possiamo consumarli in qualche modo. Iniziamo con la credenza popolare numero 1, ovvero che i salumi contengono molto colesterolo. A parità di peso, diciamo per esempio 100 grammi, il salame felino o la coppa contengono la metà del colesterolo presente nella carne di tacchino con pelle, mentre il prosciutto crudo contiene la metà del colesterolo presente nei gamberi. La quantità che assumiamo diventa ancor meno se consideriamo che la porzione consigliata di salumi solitamente è di 50 grammi, mentre quella della carne è 100 o, per dire, i gamberi 150. Quindi per chi è attento al colesterolo abbiamo visto che ci sono alimenti peggiori dei salumi. Ci tengo a precisare comunque che il colesterolo è un dato molto discutibile. Solitamente il 10-15% deriva da ciò che mangiamo. In futuro sicuramente farò un contenuto proprio su questo per illustrare le diverse inesattezze che vengono spesso comunicate su questo dato tanto demonizzato. Andiamo oltre. Mito da sfatare numero 2. I salumi fanno ingrassare. Molti ritengono che i salumi contengano molte calorie e facciano ingrassare facilmente. Innanzitutto, dal mio punto di vista, la maggior parte delle persone dà troppa importanza al dato calorie, come ho già accennato in passato. Tralasciando questo, in realtà una porzione di un valido salame fornisce in media 150-200 kcal, così come una di prosciutto crudo. Proviamo a confrontare questi valori con quelli di una porzione di alimenti di altro tipo. Una porzione di stracchino da 100 grammi fornisce circa 300 kcal, mentre una porzione di grissini, il pacchetto quello classico, quello da soli 30 grammi, fornisce circa 130 kcal. I salumi quindi possono farci ingrassare certamente, ma solo se ne consumiamo porzioni davvero abbondanti, come vale per tutti gli altri alimenti. Credenza popolare numero 3. Nei salumi non ci sono vitamine. I salumi, così come tutti i tipi di carne e derivati della carne, contengono una vitamina, la famosa vitamina B12, che non è presente negli alimenti vegetali, a parte in rarissimi casi ed in quantità molto variabili. Per questo motivo, chi conduce una dieta vegana solitamente si ritrova costretto ad assumere integratori di questa vitamina per evitare una carenza. Inoltre questa argomentazione è discutibile perché se prediligiamo salumi derivanti da animali alimentati come la natura comanda, l'apporto di vitamine sarà più che valido. Passiamo ora alla credenza numero 4. Nei salumi non ci sono minerali. Lo zinco è un minerale necessario al nostro organismo perché fa parte di molti enzimi metabolici ed è necessario per il corretto funzionamento di molti ormoni, tra cui l'insulina e gli ormoni sessuali. Le principali fonti alimentari di zinco sono il pesce e la carne, inclusi gli insaccati. Lo zinco si trova in quantità inferiori anche negli alimenti vegetali, ma la temporanea presenza di acido fitico ne riduce l'assorbimento.
L'acido fitico è un antinutriente, ovvero una sostanza in grado di limitare l'assorbimento di alcuni minerali. Il mito numero 5 è: i salumi contengono molti grassi saturi. Gli insaccati molto grassi non sono eccellenti da questo punto di vista, ma ci sono cibi peggiori. Ovviamente strutto e burro la fanno da padrone, ma anche provolone, mascarpone ed Emmental, giusto per fare degli esempi, sono alimenti pessimi da questo punto di vista. Molti formaggi ed anche il cioccolato al latte, ma soprattutto molte merendine contenenti olio di palma, sono peggiori di molti salumi. Dopo questo elenco abbiamo capito che gli insaccati non siano proprio il cibo peggiore che possa esistere sulla faccia della terra. Non sono sani come una bella insalatona, certo, ma possono avere il loro piccolo spazio all'interno di una dieta equilibrata. A questo punto cerchiamo di vedere insieme quali siano i pericoli da evitare e quali possono essere i migliori accorgimenti da prendere quando vogliamo assumerli. La prima precauzione riguarda l'argomento più spinoso di tutti: nitriti e nitrati. In alcuni casi è percepibile il sapore di questi agenti conservanti all'interno dei salumi, ma soprattutto è evidente il loro utilizzo dato il colore acceso degli insaccati. Essi sono dannosi non solo perché distruggono le vitamine della carne, ma anche perché aggrediscono le mucose del nostro stomaco. Andrebbero evitati i salumi che riportano le sigle E249, 250, 251 ed infine 252. Se proprio non riesci a trovare salumi senza questi conservanti, cerca di accompagnare i tuoi insaccati a degli alimenti contenenti vitamina C per neutralizzarne l'effetto nefasto. Basta un goccio d'acqua con l'aggiunta di limone. Il secondo pericolo riguarda i polifosfati. Conosciuti come stabilizzanti, vengono classificati con le sigle E450, 451 e 452. Ricchi di fosforo, essi ostacolano la corretta assimilazione dei minerali, in particolare il calcio e il ferro, ma la maggior pericolosità riguarda la calcificazione dei tessuti molli, come i reni. Essi possono dare disturbi muscolari, soprattutto ai bambini, e potenzialmente anche rachitismo. Al terzo posto vi è la moderazione. Come accennato all'inizio della puntata, un consumo di salumi di alta qualità in quantità moderata può essere una valida introduzione di nutrienti essenziali per il nostro organismo. Bisognerebbe prediligere i salumi tipici dei nostri territori, con un gusto squisito e con minori additivi. Se costano di più rispetto alla classica confezione in atmosfera protettiva, un motivo ci sarà. Il massimo sarebbe scegliere salumi provenienti da animali non allevati intensivamente. Al quarto posto vi è il corretto abbinamento. I salumi non devono essere visti come la pietanza principale di un pasto. Per assimilare correttamente i loro nutrienti, ma soprattutto per subire meno danno al nostro organismo, è saggio accompagnare un salume insieme a delle verdure. Al quinto posto torniamo a parlare di calorie. Se provi a dare un'occhiata alle differenti tipologie di insaccati, ti renderai conto che esistono salumi meno calorici di altri. La cosa sconvolgente è che anche lo stesso tipo di salume, ma di marche diverse, può avere enormi differenze da uno all'altro. Potresti trovare del prosciutto cotto tendenzialmente più leggero di una mortadella, con calorie di gran lunga superiori appunto alla classica Bologna. Al sesto posto abbiamo il sale. Così come per quanto riguarda i polifosfati, un altro nemico dell'assorbimento del calcio è il sodio. Il sale è rappresentato per il 40% dal sodio. Il massimo limite di sodio che non dovremmo mai superare è di 2,4 grammi al giorno. Quindi, se la matematica non è un'opinione, va da sé che non dovremmo superare i 6 grammi di sale al giorno. 6 grammi sono il limite massimo giornaliero, mentre il fabbisogno per il nostro organismo è 12 volte inferiore. Se pensiamo che esistono delle confezioni di prosciutto crudo che raggiungono i 5 grammi di sale per vaschetta, è chiaro che saremmo già arrivati vicini alla massima soglia giornaliera con una sola pietanza. Per questo, anche in questo caso, occhio all'etichetta. Ricordiamoci sempre che il nostro corpo è come un'automobile e ha bisogno del carburante corretto. Assumere insaccati può essere una scelta discretamente valida. L'importante è utilizzare il principio di moderazione e preferire quelli di qualità. Saper leggere un'etichetta alimentare è di fondamentale importanza. Ne ho parlato in questo video che ti consiglio vivamente di guardare. Spero di esserti stato d'aiuto anche oggi e ci vediamo al prossimo video.